Buonasera, di Marina Zvetaeva, Indizi Come spostando pietre geme ogni giuntura Riconosco l'amore dal dolore lungo tutto il corpo Come un immenso campo aperto alle bufere Riconosco l'amore dal lontano di chi mi accanto Come se mi avessero scavato dentro fino al bidollo Riconosco l'amore dal pianto delle vene lungo tutto il corpo Vandalo in un'aurea alla divento Riconosco l'amore dallo strappo delle più fedeli corde vocali Ruggine, crudo sale nella strettoia della gola Riconosco l'amore dal boato Dal trillo beato lungo tutto il corpo Riconosco l'amore dallo strappo